Musica Guarda che taglio più di altro, che taglio bello normandico che lui ha Trova la giacca, trova Ok Musica Musica Non è quanto, ma mi senti, ma male, ma male Musica Cosa è che è lunga, ma che parola? Si, perché è molto presto a portare, faccio una sempre passina, ci faccio una sempre passina Prego, prego, prego Sfili verso la telecana Sfili verso la telecana Con lo sguardo molto sexy Lo sguardo molto sexy Salvatore, vada Vada, vada, vada Vada, vada Vada, vada Continua così perché mi fai Vada, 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 vada Vada, vada Non ti fermare, vai avanti Vai avanti Che ne pensi? Non ci sono, non ci sono Musica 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 Che sarà un evento storico che va ad affidurare Morriale in tutto il mondo Quindi lo mettiamo proprio nei libri di storia Esattamente Cioè quindi insieme a Garibaldi Esattamente Con i Garibaldini Garibaldi e Capurre che hanno unito l'Italia E Dolce Gabbana Ti hai ripreso a te? Domenico Zucchero No, io non amaro Perché? Sono Dolce Gabbana E che non si dica che Dolce Gabbana non stanno lasciando i soldi a Morriale No, no, grazie E qua Mi sono impazzita, un euro Non ci chiedere, ma Non ci chiedere, ma